Ciao amore! Non corri, non corri, non corri! Non vediamo l'urcia Cristina Com'era il viaggio? Ciao! Lungo! Vai mamma! Mamma mia che ti è una... Un video, un video! Ciao amore! Un gesto! Ehi mamma mia come sei fatto? Quello di nonna mio! Guarda un momento! Guarda un momento! Ma che pigli in braccio e nella schiena! Amore della nonna! Amore della nonna! Mamma mia! Peckels! Chico? No! Chico? Chico? Ah, Peckels! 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 No, che semplice! No, di me! Parla! Parla! Eh no! Oh, you're doing a video! Yeah, where's my mamma? I don't know! Mamma! Hai sfilato? Sfilato! Sfilato! Yeah! Questa qui tutto da rosso! Non puoi vedere! Ah! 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 Sfilato! Ah! Cilato! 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 Per fare un piccolo video! Sì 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 Giussimi è rolling Ho 73 anni Che paracuro Sì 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 Giancarlo diventerà bravissimo Sì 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.